una lupa affamata si alzò per andare a caccia i suoi lupacchiotti tutti e tre dormivano profondamente ammucchiati l'uno sull'altro e si scaldavano a vicenda diede loro una leccata e se ne andò era il mese di marzo ma nonostante fosse ormai primavera di notte gli alberi crepitavano per il freddo come a dicembre e bastava tirare fuori la lingua per sentirsela pizzicare forte la lupa era di salute cagionevole apprensiva sussultava il minimo rumore e pensava sempre che in sua assenza qualcuno avrebbe potuto fare del male ai lupacchiotti l'odore delle trazze lasciate dagli umani e dai cavalli i ceppi la legna accattastata e la scura strada concimata la spaventavano e sembrava che dietro gli alberi nelle tenebre si celassero degli uomini e che da qualche parte oltre il bosco urulassero dei cani non era più giovane e il suo fiuto si era indebolito sicché le capitava di scambiare una traccia di volpe per una di cane e a volte ingannata dal fiuto di smarrire perfino la strada cosa che in gioventù non le succedeva mai a causa della salute cagionevole non cacciava più i vitelli e i grossi montoni come un tempo e si teneva ormai alla larga dai cavalli con i puledri per cibarsi soltanto di carogne di mangiare carne fresca le capitava molto raramente soltanto in primavera quando imbattendosi in una lepre le portava via i piccoli o si intrufolava nelle stalle dei contadini dove c'erano gli agnelli a circa quattro verste dalla sua tana lungo la strada postale c'era un capanno invernale vi abitava i guardiaboschi ignat un vecchio sulla settantina che tossiva in continuazione e parlava da solo di solito la notte dormiva e il giorno vagava per il bosco con il suo fucile a canna e fischiettava le lepri in passato doveva aver lavorato come macchinista perché ogni volta prima di fermarsi gridava locomotiva stop e prima di proseguire a tutto vapore possedeva un enorme cane nero di razza non ben definita chiamato arabca quando correva troppo avanti gli gridava marcia indietro a volte cantava e allora barcollava violentemente e spesso cadeva la lupa pensava che fosse a causa del vento e gridava ho deragliato la lupa si ricordava che in estate in autunno intorno al capanno invernale pascolavano un montone e due pecore giovani e quando non molto tempo prima ci era passata accanto di corsa era sembrato di sentir belare nella stalla ora avvicinandoci al capanno capì che era già marzo e che a giudicare dal tempo nella stalla dovevano essersi senz'altro degli agnelli era tormentata dalla fame e pensava con quanta avidità ne avrebbe mangiato uno e a quel pensiero le stridevano i denti e gli occhi le brillavano nell'oscurità come due fiammelle l'isbadignat la sua rimessa la stalla e il pozzo erano circondati da alti cumuli di neve regnava il silenzio rapca probabilmente dormiva nella rimessa la lupa si arrampicò su un cumulo di neve e si ritrovò sul tetto della stalla dove cominciò ad aprirsi un varco nella paglia con le zampe ed il muso la paglia era marcia e molle e mancò poco che la lupa cadesse giù a un tratto le arrivò dritto sul muso un vapore caldo e un odore di letame e latte di pecore in basso un agnello sentendo il freddo belò piano la lupa saltò nel buco e finì con le zampe davanti con il petto su qualcosa di soffice caldo forse un montone e allora nella stalla qualcosa cominciò improvvisamente a guaire a latrare e a levare acuti uggiolii simili a ululati le pecore si gettarono contro la parete e la lupa impauritasi afferrò la prima cosa che ricapitò sotto i denti e si precipitò fuori correva per di fiato e intanto rapca che aveva ormai fiutato l'odore del lupo ululava furiosamente le galline allarmate schiamazzavano nel capanno invernale e gnat uscendo sul terrazzo d'ingresso gridava a tutto vapore avanti col fischio e fischiava come una locomotiva e poi oh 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 e l'eco del bosco ripeteva tutto quel baccano quando a poco a poco tutto tacque la lupa si calmò un poco e cominciò a notare che la sua preda che teneva tra i denti e trascinava sulla neve era più pesante e in certo modo più dura di quanto non fossero di solito gli agnelli in quella stagione e aveva anche un odore diverso e faceva degli strani versi la lupa si fermò e depose il suo fardello sulla neve per riposarsi e mettersi a mangiare ma ad un tratto balzò indietro in preda al disgusto non era un agnello ma un cucciolo di cane nero con un testone e le zampe lunghe di una razza grossa con la stessa macchia bianca di arabca sulla fronte a giudicare dalle maniera era uno zotico un semplice bastardo si leccò la schiena ammaccata ferita e di punto in bianco prese a scodinzolare e ad abbaiare alla lupa questa si mise a latrare come un cane e corse via e lui appresso la lupa si guardò indietro e fece stridere i denti lui si fermò in certo avendo probabilmente stabilito che stava giocando allungò il muso verso il capanno invernale e si mise a demettere un giolì sonori e gioiosi come per invitare sua madre rapca a giocare con lui e la lupa stava già albezzando e mentre la lupa tornava alla tana attraverso un fitto bosco di tremoli si distingueva chiaramente ogni albero e i calicedroni cominciavano a svegliarsi e spesso i magnifici maschi spicchiavano il volo turbati dai salti avventati e dall'abbaiare del cucciolo perché mi corre dietro pensava la lupa constizza e sa forse vuole che lo mangi viveva con i suoi lupacchiotti in una buca poco profonda circa tre anni addietro durante una violenta tormenta era stato sradicato un pino alto e vecchio e così si era creata quella buca ora sul fondo c'erano foglie morte e muschio e vi erano sparsi ossi e corni di bue con cui giocavano i lupacchiotti si erano già svegliati tutti e tre molto simili stavano uno accanto all'altro sull'orlo della buca e guardando la madre che tornava scodinzolavano nel vederli il cucciolo si fermò a una certa distanza e li osservò a lungo accortoci che anche quelli lo guardavano attentamente si mise ad abbaiare rabbioso contro di loro come faceva con gli estranei ormai si era fatto giorno ed era spuntato il sole tutto intorno la neve cominciò a sfavillare e lui continuava a stare a una certa distanza e ad abbaiare i lupacchiotti succhiavano il latte dalla madre spingendole le zampe sul ventre smunto e lei nel frattempo rosicchiava un osso di cavallo bianco e secco era tormentata dalla fame le doleva la testa per i latrati del cane aveva voglia di avventarsi contro l'ospite indesiderato e farlo a pezzi finalmente il cucciolo si stancò e divenne rauco vedendo che non avevano paura di lui e che non gli prestavano neppure attenzione cominciò timidamente ora rannicchiandosi ora saltellando ad avvicinarsi ai lupacchiotti adesso dalla luce del giorno era facile osservarlo la fronte bianca era grande e sulla fronte aveva una protuberanza come quelle che di solito hanno i cani molto stupidi gli occhi erano piccoli azzurri velati e tutto il muso aveva un'espressione oltremodo sciocca accostandoci ai lupacchiotti protesi in avanti le lunghe zampe si appoggiò sopra il muso e cominciò i lupacchiotti non capirono niente ma si misero a scodinzolare allora il cucciolo colpì con la zampa uno dei lupacchiotti sulla grossa testa e il lupacchiotto fece lo stesso il cucciolo gli scimise accanto e lo guardò di sbieco agitando la coda poi a un tratto balzo via e girò alcune volte in tondo sulla neve gelata i lupacchiotti gli si lanciarono appresso e i tre lo assalirono e seguendo entusiasti cominciarono a morderlo ma senza fargli male per gioco le cornacchie erano appollaiate su un alto pino e guardavano dall'alto la loro lotta con grande preoccupazione si era levato un allegro baccano il sole scaldava già come in primavera i galli cedroni che continuavano a svolazzare sul pino abbattuto dalla tormenta alla vivida luce del sole sembravano di smeraldo di solito le lupe addestrano i loro piccoli alla caccia lasciandoli giocare con una preda e ora guardando i lupacchiotti inseguire il cucciolo sulla neve gelata e lottare con lui la lupa pensava lasciamo che imparino dopo aver giocato a sazietà i lupacchiotti andarono nella buca e si misero a dormire il cucciolo ululò un po per la fame poi si stese anche lui al sole e quando si svegliarono ricominciarono a giocare per tutto il giorno e la sera la lupa pensò all'agnello che la notte precedente belava nella stalla e all'odore del latte di pecora e per l'appetito continuava a far stridere i denti e non smetteva di rosicchiare con avidità il vecchio osso immaginando che fosse un agnello i lupacchiotti succhiavano e il cucciolo che aveva fame correva lì intorno e annusava la neve ora me lo mangio decise la lupa gli si avvicinò e lui le dede una leccata sul muso e si mise a guaire pensando che volesse giocare in passato la lupa aveva mangiato dei cani ma dal cucciolo emanava un forte odore canino e lei a causa della sua salute cagionevole non lo sopportava più le venne la nausea e si allontanò al calar della notte si fece più freddo il cucciolo si annoiò e andò a casa quando i lupacchiotti si furono addormentati profondamente la lupa tornò a cacciare come la notte precedente era allarmata dal minimo rumore e spaventata dai ceppi dalla legna dai cespugli di ginepro scuri e isolati che da lontano sembravano uomini correva tenendosi alla larga dalla strada sulla la crosta di neve gelata a un tratto in lontananza sulla strada balluginò qualcosa di scuro raguzzò la vista e l'udito in effetti qualcosa camminava davanti a lei si sentivano perfino i passi cadenzati che fosse un tasso con cautela respirando appena e tenendosi sempre discosta superò la macchia scura le lanciò un'occhiata e la ricolobbe era il cucciolo dalla fronte bianca che senza fretta piano piano tornava al capanno invernale purché non ricomincia a darmi fastidio pensò la lupa e corse avanti di gran carriera ma ormai il capanno era vicino si arrampicò di nuovo su un cumulo di neve e da lì sulla stalla il buco del giorno prima era già stato tappato con della paglia fresca e sul tetto si stendevano due nuove travi la lupa si mise a lavorare lesta con le zampe e col muso guardandosi intorno per controllare che non arrivasse il cucciolo era stata appena investita dal vapore caldo e dall'odore dell'etame che alle sue spalle risuonò un latrato gioioso sonoro il cucciolo era tornato saltò verso la lupa sul tetto poi nel buco e sentendosi a casa al caldo riconosciute le sue pecore cominciò ad abbaiare ancora più forte nella rimessa rapca si svegliò e fiutato odore di lupo si mise a ululare le galline cominciarono a schiamazzare e quando sul terrazzino d'ingresso comparve gnat col suo fucile a una canna la lupa spaventata era già lontana dal capanno si mise a fischiare gnat a tutto vapore premette il grilletto il fucile fece cilecca lo premette di nuovo ancora cilecca lo premette una terza volta e dalla canna uscì un gran fascio di fuoco e risuonò un assorbante boom boom il rinculo lo colpì forte alla spalla con il fucile in una mano e la scure nell'altra andò a vedere cos'era tutto quel rumore poco dopo tornò nell'isba che c'è chiese con voce roca un pellegrino che pernottava da lui ed era stato svegliato dal rumore niente rispose gnat sciocchezze il nostro bianca fronte ci ha preso gusto a dormire con le pecore al calduccio soltanto non capisce che deve passare dalla porta e insiste ad entrare dal tetto altanotte l'ha sfacciato e poi se n'è andato a spasso il farabutto e adesso è tornato e l'ha rotto di nuovo che stupido e gli manca una rotella io non le sopporto gli stupidi sospira gnat inarpicandosi sulla stufa beh uomo di dio è ancora presto per alzarsi dormiamo a tutto a vapore la mattina chiamò bianca fronte gli tirò le orecchie fino a fargli male e poi picchiandolo con il bastone continuò a ripetere passa dalla porta passa dalla porta passa dalla porta a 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